Questa è la storia di una ragazza dai capelli dorati Lei mi disse amore come ti va io mi chiesi come osi a dirmi Amore se nemmeno tu mi conosci Ma all'improvviso ci fu un coppo di fulmine E all'improvviso ci siamo insieme innamorati in un l'altro Io gli dissi sei splendida quando ci aspetti andarcene insieme Lei mi disse amore certo andiamo via di qui E così noi siamo andati in un'altra zona e ci siamo sposati E abbiamo avuto 5 figli Da vostro sabato recanto tore Io vi lascio il mio saluto Ancora